Che succede? Tagliatevi di vento! La faccio a fare! Addirittura, è un ostaggio! Che tensione! Sì, vabbè, ma le mani... Tra l'altro... È cambiata l'atmosfera, eh! È avventura di Don Babbeo! Eh, vabbè, già il nome è per un programma, eh! Tagliatevi di vento! Sì, ma le mani! Non si tiene così un ostaggio! Non si tiene così, è un ostaggio! Non si lascia, lo vedi, è ancora una bambina! Insomma, bambina... Che succede? Che c'è? Ti ripeto! Che c'è? Che succede? Che cosa sto facendo? Ah, sta perdendo! Vai, bambina! Torna dalla tua mamma! È libera! Io sia lottato! Immagini... Tutto finisce bene! ...di una bellezza irritante! Allora, mi sto commuovendo anch'io! Vini! Vini! Vino così! No, no! No, è stato un campanello! Ah, no! Sta arrivando Don Babbeo! Mette a posto lui! Eh, sì! In effetti non può finire così! Non si muove! Eh, bisognerà anche... Nessuno si muove! È giusto! Nessuno si muove! Vabbè, più o meno! E o me lo guarda, il reo! Lascia stare quella pecorina del signore! La pecorina del signore! Lasci stare Don Babbeo, è tutto risolto! E lascia la storia, ha detto! Ma l'aveva già? No, guardi che... Fermi, è armato! Ma se no... Mi la pistola a Frankie! Ma è libera! No, guardi padre che mi sarebbe detto! Mi la pistola a Frankie! Ah, bene! Mettiamo la sicura! Sì, forse è meglio! No! Non batte! Ma si era benedì! Eh, Frank! Mi mette questa sicura! Vabbè, ma no! Non capisco! No! Vabbè, va! Qualcuno insegna a mettere la sicura! C'è sempre una morale in ogni finale! Sarebbe... Ci sono pecorine buone! Una pecorina è cattiva! Sì! Ed è molto meglio accogliere nell'ovile! Una pecorina che sembra cattiva! Ma in realtà è buona! Ma sì? Che una piccolina che sembra buona ma in realtà è cattiva! Boh, ma che morale è? Perché? Potrebbe succedere che se sembra che tu sei cattivo! Ma in realtà sei buono! La gente può pensare che non sei tanto cattivo! Ma scusa, ma che... E allora... E soprattutto cosa c'entra con queste cose? Ma allora sei buono! Ma come... E per tutti quanti... Sento rumori di unghie sui vetri, eh! Per giossificare una strada...